O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tigniemmo il mondo di sanguigno, se fossi amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi che hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende che a vita ci spense. Queste parole da lor ci fur porte. Quand'io intesi quell'anime offense, china il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi, cominciai: o lasso, quanti dolci pensier, quanto disio, menò costoro al tuo doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io, e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedetti amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscere la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancellotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre l'uno spirto questo disse, l'altro piangeva sì che di pietade io venni men, così come io morisse, e caddi come corpo morto cade.